Amici di Solfatara News, ben trovati come ogni giorno. Un saluto speciale a tutti voi che ci seguite, commentate e condividete le nostre osservazioni. Il vostro supporto è ciò che ci permette di continuare a monitorare la Terra, di raccontarla giorno dopo giorno e di restare vicini a chi vive queste zone. Ai nuovi arrivati ricordiamo di iscriversi al canale YouTube, seguirci su Instagram e TikTok e unirsi al nostro gruppo Facebook Solfatara News Group, dove discutiamo, condividiamo foto, video e aggiornamenti in tempo reale. Prima di entrare nel vivo delle osservazioni, vogliamo fare un ringraziamento speciale a tutti coloro che stanno contribuendo alla nostra raccolta fondi su GoFundMe per l'acquisto del nuovo drone termico. Grazie al vostro sostegno abbiamo già raggiunto il 53% dell'obiettivo. Questo drone sarà essenziale per monitorare fumarole e emissioni con precisione, permettendoci di ottenere dati reali sulla temperatura e sulla pressione, fondamentali per comprendere lo stato della caldera. Negli ultimi giorni la provincia di Avellino è tornata a far sentire la sua voce. Una scossa di magnitudo compresa tra 3,4 e 3,9 ha attraversato il territorio, seguita da una serie di repliche fino a 3,1, e la popolazione locale è naturalmente preoccupata. L'eco del terremoto del 1980 è ancora viva. Interi palazzi crollarono, migliaia di persone persero la vita, altre rimasero ferite o sfollate, e la memoria collettiva della tragedia pesa come un macigno. Oggi, anche se le magnitudo sono inferiori, la paura si fa sentire. Ogni tremito della terra riporta alla mente quel dolore e quella distruzione, e molti abitanti osservano con ansia ogni movimento del sottosuolo. Non solo Avellino, anche i Campi Flegrei mostrano segnali di attività intensa. Da ieri registriamo piccoli sciami sismici, scosse leggere ma continue, che testimoniano come la Terra stia respirando costantemente. La pressione sotterranea, le emissioni di gas e i movimenti del suolo creano una situazione complessa che richiede la massima attenzione. Ogni microscossa, ogni variazione fumarolica, ogni odore acre nell'aria ci racconta qualcosa. La Terra è viva, pulsante, e il rischio di fenomeni più intensi non può essere ignorato, anche se al momento non c'è allarme immediato. Oggi abbiamo sorvolato la fumarola Pisciarelli. Abbiamo osservato un graduale aumento della ripresa fumarolica, più intensa rispetto ai giorni scorsi, quando sembrava più attenuata. Molti utenti sui social segnalano una forte puzza di zolfo anche in zone che prima non venivano raggiunte dall'odore. Non è solo una questione di vento. A nostro avviso si tratta di un aumento delle emissioni di acido solfidrico e altri minerali, che si diffondono lentamente e non si disperdono facilmente nell'aria. Anche noi, sul posto, percepiamo chiaramente la differenza. Prima l'odore era sopportabile, oggi è pungente, talvolta quasi fastidioso o difficile da respirare. Questi gas si diffondono su un'area ampia e costringono chi vive o lavora nelle vicinanze a convivere con un'aria acre e intensa. Abbiamo notato gli effetti corrosivi di questi gas sui materiali. Ferro, rame e altri metalli esposti agli agenti atmosferici si deteriorano rapidamente anche se trattati con vernici speciali. Un esempio concreto riguarda i motori dei condizionatori. Qualche anno fa duravano mediamente 3-4 anni. Oggi spesso non superano i 2 anni. Il rame si corrode, i circuiti si bucano e qualsiasi tentativo di riparazione diventa praticamente impossibile. Alla fumarola Bocca Grande la pressione a vista è aumentata rispetto ai giorni scorsi e osservando le pozze di fango notiamo anche un incremento della temperatura. Sono stime visive, ma saranno confermate non appena avremo il nostro drone termico, che ci permetterà di raccogliere dati precisi e costanti, fondamentali per il monitoraggio scientifico della zona. La preoccupazione non riguarda solo la natura, anche l'uomo deve fare i conti con un territorio fragile. Durante il sorvolo di oggi della via Antiniana abbiamo verificato lo stato dei lavori. Purtroppo la situazione è ferma. La corsia deformata resta transennata. Il traffico funziona a senso alternato con impianto semaforico irregolare e sembra che l'area sia stata in parte abbandonata. Nessun intervento significativo è stato effettuato e la popolazione locale deve ancora convivere con un percorso pericoloso e disagevole. È una ferita concreta in un territorio già provato dai fenomeni naturali. La popolazione di Avellino, ricordiamo, vive con la memoria di decine di migliaia di morti, feriti e sfollati provocati dal grande terremoto del 1980. Ogni nuova scossa, ogni microsequenza sismica,
Ogni incremento delle fumarole e degli odori acidi accresce la tensione e la paura. Non possiamo ignorare questa apprensione. È reale, motivata e comprensibile. La Terra continua a muoversi e chi vive qui lo percepisce in maniera tangibile ogni giorno. Noi di Solfatara News siamo qui per osservare, registrare, misurare e raccontare ogni segnale che la Terra ci invia. La combinazione di sismicità in Irpinia, sciami nei Campi Flegrei, emissioni fumaroliche più intense e danni materiali da gas corrosivi crea uno scenario complesso che richiede attenzione, consapevolezza e preparazione. Non è panico, è informazione basata sull'osservazione diretta e sulla scienza. Grazie ancora a tutti voi che ci seguite, commentate e sostenete la nostra raccolta fondi. Ogni contributo ci permette di migliorare i nostri strumenti e di continuare a offrire informazioni precise e puntuali. Il drone termico sarà la chiave per monitorare le fumarole e ottenere dati concreti, così da ridurre l'incertezza e aumentare la sicurezza. La Terra parla e noi ascoltiamo. Avellino trema, i Campi Flegrei ribollono, la Solfatara emette i suoi segnali acidi, corrosivi e visibili a chi sa osservare. Ogni micromovimento, ogni puzza acre, ogni piccola scossa racconta una storia di energia accumulata, di pressione sotterranea e di fragilità di questo territorio unico. Restate con noi, commentate, condividete e seguiteci su tutti i nostri canali. Solfatara News continuerà a portare la voce della Terra, con immagini, dati e osservazioni in tempo reale. La consapevolezza è il primo passo per proteggersi e noi siamo qui per offrirvela ogni giorno.